Viva il buco è un brano di Bruce Princeton tratto dall'album Nascondi la bagiana sotto la sabbia che sta arrivando lo struzzo del 72 Il brano racconta la passione del mitico boss per l'organo genitale femminile Il trasporto per la patata lo portò a completare un tour di concerti nelle più grandi vagine del mondo Questo bell'uccello io ti voglio dare, questo regalino devi accettare Ti farà godere, ti farà strillare, togli la tua gonna, io ti voglio amare Questo bell'uccello io ti voglio dare, questo regalino devi accettare Ti farà godere, ti farà strillare, togli la tua gonna, io ti voglio amare Mi sembra vedere come un acquillone Cosa è questa a fare nei tuoi pantaloni Porca che spavento ma è il tuo bestione Tu non sei un uomo Ce l'hai come un tono Ce l'hai Il brano fu un grosso successo E venne premiato con ben tre dischi di pelo Il mito del boss venne definitivamente consacrato Con la vittoria agli Oscar per la colonna sonora del film La vulva dei morti viventi Ma che sporcaccione Voglio la mia mamma, tu mi fai male con la tua banana Viva il buco Viva il buco Viva il buco Viva il buco Dai non farla sciocca, di qui non puoi scappare Ormai sei nuda, ti conviene dare I tuoi dardanelli, le tue cosce di rana Poi ti prenderò e tu goderai Ma che sforcaccioni, voglio la mia mamma Ai tu mi fai male con la tua banana Non leccarmi a lungo, mi aggrandisci il buco Ma sei così buona Io ti voglio tutto Questa era Viva il buco di Bruce Springsteen Rock in Translation torna domani Un saluto da Giulia Bucata E non dimenticate il proverbio Ma che sporcaccione Voglio la mia mamma, tu mi fai male con la tua banana Viva il buco Viva il buco Forse guarda se il soldo e se te la ne ammazzo come un coniglio Andate bene Andate bene Che bella persona